No, volevo dargli una mano a lui ma mi metto qua in una posizione di merda Aspetta, se riesco a spostare il po' di più Bravo, bravo, vai giù piano anche di qua, vai giù piano perché c'è il bordo Ah, vai giù piano, vai giù piano? Ah, vai giù piano? Ah, va giù piano! e spettacolo che è spettacolo si, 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 impressionante